5, 4, 3, 2, 1, vai! Vai, ritarda destra 2, no! E 20! Sinistra 4, aggancia! E piega destra, no! E 50! Al muretto, bivio a sinistra 3, no! Bivio a sinistra 3, no! 20! Destra 3 più! E no sinistra 3 più! E subito destra 3! E poi attenzione! Stacca per sinistra 2, stacca per sinistra 2! 30! Alla casa sfiora piega destra e 30! Piega sinistra e 50! Bivio a destra 1, bivio a destra 1! 30! Sinistra 1, sinistra 1! 30! Alla casa destra 1, no! Destra 1, no! Vai 200! All'albero rosso, sinistra 1! All'albero rosso, sinistra 1! Sinistra 1! 30! Alla casa ritarda, sinistra 2! Ritarda, sinistra 2! Per destra 2! Per destra 2! Marcia! E 50! 150! Alla casa scusa mi stacca! Destra 2, no! Destra 2, no! 30! Sinistra 1, sinistra 1! 100! Piega destra! E piega sinistra! E 150! Destra 4, diventa 3! E stacca! Bivio a destra 1, no! Stacca! Bivio a destra 1, no! Vai 150! Sinistra 3 più sì! Sinistra 3 più sì! 30! Piega sinistra! E piega destra sì! E 30! Stacca per destra 2! Sì poco! Sì poco! 20! Sinistra 2 aggancia! Sinistra 2 aggancia! 50! All'ulivo a destra 2, no! Destra 2, no! E subito a sinistra 2, no! Subito a sinistra 2, no! 100! Compressione! E attenzione! Sinistra 3 chiude a 2! Sinistra 3 chiude a 2! Chiude a 2 la sinistra 3! E 100! Destra 3 sì! Poco! E piega sinistra! Stacca! Subito! Bivio a sinistra 1! Non nascosto! Non nascosto! 100! Alla casa! Piega destra 3 chiude a sinistra! E poi 30! Attenzione! Destra 2! Destra 2! 100! Vai! All'albero! Sinistra 4! E poi 30! Attenzione! Stacca per destra 3 sì! Sinistra 4! E 30! Attenzione! Destra 3 sì! Vai 100! Destra 5 meno credici! E 30! Piega destra e 50 all'ulivo! Attenzione! Sinistra 2! Due tempi! Il secondo! Ritarde chiude sì! Ritarde chiude sì! 50! Alfico piega sinistra e subito! Attenzione! Destra 2 no! Destra 2 no! 30! Stacca! Bivio a destra 1! Stacca! Bivio a destra 1! 100! Destra 1! 100! Destra 2 sì! Destra 2 sì! Destra 2 sì! Per sinistra 2! Subito a destra 3! Taglia a sinistra 2! Credici! E piega a sinistra! E piega a destra! E 200! A rosso! Stacca! Bivio a destra 1 sì! Bivio a destra 1 sì! 30! Sinistra 2 sì! Sinistra 2 sì! Subito a destra 2 sì! Destra 2 sì! 50! Bravo! Alle colonne! Sinistra 1 no! Sinistra 1 no! 100! Stacca per sinistra 2! Subito a destra 2! Gira a taglia alla fine! Subito a destra 2! Gira a taglia alla fine! E vai! 100 misti! Destra 5! Credici! E poi 100 ancora! Arrovo! Stacca! Sinistra 1 no! Sinistra 1 no! 30! Vai! Sinistra 3! Gira! E 50! Piega a destra! Credici! 50! Alfico sinistra 4 meno! E poi 50! Stacca! Bivio per destra 2! Stacca! Bivio per destra 2! 100! Alla colonna! Destra 2! Subito a sinistra 2! Destra 2! Subito a sinistra 2! No! E piega a sinistra! E piega a destra! E 150! Alla casa! Stacca per destra 2! Meno! Stacca per destra 2! Meno! 30! Sinistra 3! Meno! Diventa a destra 3! Meno! E 80! Al segnale! Stacca! Bivio! Sinistra 1! Stacca! Bivio! Sinistra 1! Tieni la destra! Tieni la destra! E poi 100! Sinistra 3! Più! E poi stacca! Bivio! Destra 2! Stacca! Bivio! Destra 2! Vai 150! Alfico! Destra 2! 2! 2! Tempi! Il secondo chiude 2! Destra 3! 2! Tempi! Chiude 2! Chiude 2! Vai! Piega a sinistra! Bravo! E vai 100! Sinistra 4! E 50! Al segnale! Stacca per sinistra 2! Stacca per sinistra 2! Vai per 250! All'incrocio! Imposta! E stacca destra 2! Due tempi! Il secondo no! Due tempi! Il secondo no! Vai 150! 50! Al segnale rosso! Stacca! Bivio! Sinistra 2! Ricorda! Al segnale! Rosso! Stacca! Bivio! Sinistra 2! Ricorda! E aggancia! Vai! Piega a destra! E piega a sinistra! E vai 200! Vai! All'ulivo! Bivio! Bivio! Silistra 1! All'ulivo! Bivio! Silistra 1! Sporca! Vai 30! Vai! Compressione! Tutto giù! E 250! Vai! Al segnale rosso! Stacca! Bivio! Silistra! Poi stacca! Sporca! Sporca la sinistra 1! Scusami! Tranquillo! Vai! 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 All'ulivo! Destra 2! 30! 300! Al segnale! Taglia! Bivio! Per sinistra 2! Sì! Al segnale! Bivio! Per sinistra 2! Sì! Vai! Vai 50! Dopo il dosso! Destra 2! Dopo il dosso! Destra 2! E subito! Sinistra 2! Due tempi! Alla colonna pela! Alla colonna pela! E 150! Alla more! Sinistra 1! Bivio! Sinistra 1! Bivio! Vai 50! Bivio! Destra 2! Sì! Poco! Destra 2! Sì! Poco! Vai 50! Piega destra! E 50! Destra 3! Meno sì! E sinistra 3! Meno! Poi 20! Bivio! Destra 2! A gancia! Vai 20! Sinistra 2! E 20! Destra 2! Più no! Destra 2! Più no! 50! Piega sinistra! E alla colonna! Destra 3! 2! Tempo! Il secondo credici apre! E 100! Sinistra 4! Più! E poi al segnale! Sinistra 4! E 50! Al redestra 5! Meno! E 50! Molta attenzione! Al segnale rosso! Destra 2! Meno! 2! Meno! Tranquillo! Subito! Sinistra 2! No! Sinistra 2! No! Occhio! Vai 50! Al segnale! Sinistra 2! Più! Aggancia poco! 30! Destra 2! Aggancia poco! Vai 30! Piega sinistra! E piega destra! E vai 50! Misti! Arrail! Stacca! Per attenzione! Sinistra 3! Meno! Subito! Destra 2! Subito! Destra 2! E vai per sinistra 2! Lunga e gira! Sinistra 2! Lunga e gira! E vai 250! Vai! Ok! Bravo! Prisca! Beataçado!